piante, le uccellina. Io a cogliolazzo, a muccia scopetta e ne esce fuori dicendo: come? Che succede io? Ammazzavo la vestiggia e ora come campo senza vita. Poi a buttarmi di questo ospitale, la stenigliato sopra una balata e lo dottore disse: è vero male, non c'è bisogno che è ricoverata. Lo meglio consiglio che vediamo, buttatevi là subito e incorrendo. Ci ristammiamo che la lasciamo, dato che al momento sta morendo. Allora io a corpo lo capio e con l'occhio mi disse: l'ammazzasti, io non posso fare niente, pensa a Dio, assassino, come la storiasti. Dopo parlai con Scibili all'appuntato, ci detti 700.000 di vecchi liri, puntabuto di cemento armato perché ci disse: non si può mai sapere. Dopo 3 giorni vai al cimitero, ah così, per curiosità, e vi giuro che fu un fatto vero, mentre attentavo a desideri: ah! Aiuto! Boom! Aiuto! Boom, boom. Ma che fu fatto apposta sto tabuto? Boom, boom, boom. Ma che lo fece tutto ingenerato? Boom, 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 boom. Io dissi: se era di ligno, a st'ora avessi sciuto. Di come mo, arresto piantonato. E passo la notte dentro Palommaro, a soppanno me lastimi e lamentele. E all'indomani, mentre che arrivarono, un maresciallo e 3 carabinieri. E lo sapete dove mi portarono? O manicomio, e senza interrogato. Di l'omicidio manco ne parlarono. Mi dichiararono forti e pensionato. E sta soggera tinta, e sto poeta al reverso, vanno a braccetto per l'universo. Grazie. Ora vorrei finire con la mia poesia sulla donna, sempre. Ronna, cavallo e re, no? Ronna, la giapponese, donna. Questa poesia ha vinto il primo premio al concorso internazionale di poesia Antonio De Curtis a Roma e sono stato premiato alla Camera dei Deputati da Tiberio come si chiama? No, che Tiberio? Assentato, non era un bel Tiberio Murgia, e tu che faceva nei film di Totò a parte do siciliano, che poi era sardo, era doppiato lui, no? E poi dopo che mi premiamo mossi mi scrivo. E poi è da Baroninghi, il fratello di Aveninghi, e sono stato premiato anche da Radio Vaticana per questa poesia, nello stesso diciamo evento. Allora, Ronna, si giuri profumato, con una ciauliata fai vino rociato, a dopo cuzza, zucchero e meli, calma o mare, fa rapidi cieli, come a luna addumi a notte, e i stigli ti fanno a corte, come soli ti susa mattina, luce e calori, rone fino a sera. Teccate come bello tuo sorriso, pari d'un angelo do paradiso. Ma quando ti vedo, strata, che jeans atterrate e a maglietta scollata, a me vengono i vampati, troppi tripoli fuori, di cianche scoperti, su lampi, su trona a cielo aperti, di cosci, di minne, gio culo attorniato, gio monta arrettante, gio corpo aggraziato, mi fanno arrestare alluccunato, mutanne più rosse di tutte colore, un toro a divento, mi spuntano i corna, ma tisa a cura. Ronna, non è così, che sei più attraente, o fuori rivela che dentro c'è niente, chiudi una donna pare un serpente, l'uomo l'alluppi, l'addumi, la bruci, ci scinge contro, l'ammazzi con luci, un ci ne dice no colpo e la mente, e di buono non ci resta più niente. Dio ne scansi quando hai la lingua longa, pare che vivo, o diavolo che corna, vanitosa e sparlettera, taglia e cusi da meglio maniera. Ronna, ti voglio, splendido ciuri, ronna di pace, ronna d'amore. Vissuta buona, bella abissata, sì più fina e rispettata, perché a bellezza tuo corpo vilata,
a svila, a grazia di cui sei dotata. Donna, ti prego, una vita, unisci a famiglia, o vuole pace di cui si figlia. Sì meno femmina, e più donna, l'umile esempio turuna a Madonna. Grazie. Un applauso a Marilio, ecco la nostra cavalletta che porta il ricordino anche per lui. Ecco qua. E adesso E fingi, no, ti passo da liscio da braccio e forte di inzacquanino. Ah, che tu ci siamo quando ti passo? Se prima tutto non parli che io, e mentre tutta ti sputo io, mi diciamo di spavura, mi viene a sito qui tutto di sio, che ranne mangio, a digna misura. L'occhio tuoi, che chiuso e duci, mi risucassi come un papaloci. E do l'Abruzzo, roci cirase, me le mangiasse a forza di base. No! A parte il finale non mi è piaciuto.